Padre, buonasera. Le mie mani nelle tue pongo, mentre il sonno o la morte attraversa la breve notte e la bolla errante dei miei sogni mi porta le rose di domani. Padre, buonasera. Le tue dita mi chiudono le palpebre. Sta presso il mio giacidio. Tu che mi sei padre, volgici a me come tenera madre al capezzale del suo bimbo che sogna. Padre, volgiti a me come tenera madre e accoglimi nelle tue braccia. Amen.